Benvenuti in diretta su skritalia.com, il canale di informazione e aggiornamento che abbiamo riattivato dalla scorsa settimana. Era lunedì 11 di gennaio, oggi è il 18. Abbiamo parlato durante la prima settimana di tutte le novità contenute nella legge di bilancio e le ultime ore che interessano il mondo lavoro. Ripartiamo questa settimana con le notizie più importanti della settimana e poi vedremo insieme quelli che sono gli appuntamenti di questa e della prossima settimana dedicati alle novità e agli approfondimenti che riguardano la materia del lavoro. Cominciamo con le notizie dell'ultima ora. È da poco entrato in vigore la legge di stabilità, la legge 178 del 2020, con tutte le norme che interessano il lavoro e la previdenza per il 2021, e già si sta parlando di ulteriori misure, ulteriori novità in arrivo per il lavoro. Queste ulteriori misure dovrebbero essere contenute nel decreto ristori 5. Allo studio che cosa? Il prolungamento di altre 18 settimane di cassa Covid, soprattutto per quei settori terziario, artigianato, che sono i settori maggiormente colpiti, e invece 4 settimane in più per le aziende del settore manifatturiero e per le imprese edili. Il prolungamento della cassa dovrebbe portarsi dietro il prolungamento del divieto di licenziamento. Ad oggi il divieto di licenziamento per motivi oggettivi e di apertura di procedure di mobilità scade il 31 di marzo, quasi un anno dopo il 17 marzo 2020 quando era stato introdotto. Bene, questo divieto dovrebbe essere prorogato per tutti quelli che faranno ricorso alla cassa nei mesi successivi a marzo. Tutte queste novità, dicevo, dovrebbero entrare nel decreto ristori 5, che dovrebbe poi finanziare con una dotazione aggiuntiva gli extra costi di spese previste per quest'anno per ammortizzatori sociali, NASPI e prestazioni previdenziali già stimate in crescita per tutto il 2021. Quindi i temi del lavoro sono temi oggi centrali nell'agenda del governo, pur in un contesto come quello che sappiamo, che è un contesto di crisi, e oggi vedremo che cosa succederà alle Camere. In vigore dal 16 di gennaio la nuova geografia dei colori, le nuove zone a colori. Vediamo le ultime novità. Sappiamo che molte sono le proteste. Annunciato per oggi il ricorso della Lombardia al TAR del Lazio contro la decisione di inserire la Lombardia in zona rossa. La più parte delle regioni è in zona arancione, ma limiti ci sono anche per le regioni in zona gialla. La regola è che gli spostamenti fuori regioni sono consentiti soltanto per motivi di lavoro, salute o necessità, ma, e questo è uno dei chiarimenti dell'ultima ora che viene dal governo, consentiti gli spostamenti anche nelle seconde abitazioni fuori regione. Tra le novità poi dell'ultima ora, stop ai voli dal Brasile dopo la scoperta di una variante, l'ennesima variante, la variante brasiliana. Di questo parleremo comunque domani nel primo webinar della settimana, che sarà dedicato tra l'altro al tema delle trasferte per lavoro da e per l'Italia. Quindi in vigore dal 16 gennaio le nuove zone a colori, nuove misure restrittive per gli spostamenti e per le attività, e correlativamente la richiesta da parte di tutti di far fronte a queste nuove limitazioni con una dotazione di nuovi ristori che dovrebbero entrare nel decreto ristori 5. Una delle domande che ci hanno fatto la settimana scorsa e che riproponiamo è quella delle sanzioni. Quali sono le sanzioni
per chi non rispetta i divieti previsti dal nuovo DPCM. Avete visto che la settimana scorsa da più di qualche parte si è inscenata qualche protesta per protestare contro le limitazioni che colpiscono in particolare certi settori. La domanda è: ma quali sanzioni si corrono? Queste le sanzioni. Nel caso di mancato rispetto delle previsioni contenute nel DPCM, le sanzioni sono di carattere amministrativo, non ci sono invece sanzioni di carattere penali. Le sanzioni amministrative vanno da 400 a 1000 euro, con la sanzione accessoria della chiusura dell'attività da 5 a 30 giorni. In caso di reiterata violazione, la sanzione amministrativa è raddoppiata e la chiusura dell'attività è disposta nella misura massima di 30 giorni. Altro tema caldo è quello del rientro nelle scuole. È un tema che ci interessa perché al rientro nelle scuole e comunque all'assistenza dei ragazzi che stanno a casa in DAD sono legate anche tutte le questioni che interessano il lavoro, i congedi, i permessi per i lavoratori e le lavoratrici che si trovano a dover assistere i ragazzi. Vediamo quello che sono le regole per alcune di queste regioni. Al momento queste le regole per Lombardia, Veneto, le stesse regole che valgono nel Veneto valgono anche in Friuli Venezia Giulia e poi Emilia Romagna. Lombardia, superiori in DAD e medie in DAD dalla seconda media. Lombardia, zona rossa, forti restrizioni anche per la scuola. Veneto, elementari e medie in presenza, superiori in DAD almeno fino al 1° di febbraio, questo perché l'ordinanza del Presidente della Regione scade alla fine di gennaio. Infine Emilia-Romagna, oggi dovrebbero essere rientrati tutti in presenza e vedremo che cosa sarà successo e cosa succederà nei prossimi giorni. Quindi rientro nelle scuole, regioni in ordine sparso. Vediamo quelli che sono gli appuntamenti della settimana. Cominciamo con domani, Brexit e trasferte all'estero, tutte le novità per il lavoro. Con l'accordo firmato a fine dicembre tra Unione Europea e Gran Bretagna è stato di fatto formalizzato l'uscita dei paesi del Regno Unito dall'Unione Europea. Che cosa significa? Come questa decisione impatta sul lavoro? Come impatta sulle imprese? L'accordo per tutelare il mercato unico europeo prevede una lunga serie di procedure e norme da rispettare che sono di fatto barriere che hanno un costo, come ad esempio le barriere doganali, le dichiarazioni doganali, i controlli regolamentari. Ma per il lavoro che cosa è cambiato? Bene, ne parleremo domani insieme a Barbara Peressoni, esperta di mobilità internazionale, nel webinar dalle 15 alle 16. Sarà l'occasione anche per fare il punto su tutto quello che riguarda invece il tema delle trasferte da azienda italiana all'estero e dall'estero in Italia. Questo nel webinar di domani, mentre mercoledì il tema che approfondiremo è quello dei licenziamenti collettivi e delle chiusure aziendali. Quali le soluzioni per le aziende che sono in difficoltà? I dati diffusi in questi giorni sono dati drammatici perché, perdurando la situazione che ci troviamo ad affrontare, diverse decine di migliaia di aziende saranno costrette a chiudere quando sarà possibile di nuovo procedere con i licenziamenti, quindi dopo il 31 di marzo. Il tema è quali sono le procedure da seguire, ma soprattutto quali le misure alternative. I dati diffusi in questi giorni parlano che per quel che riguarda gli ammortizzatori sociali, circa il 95% degli ammortizzatori sociali usati in questo anno sono ammortizzatori Covid, ma ci sono anche gli altri ammortizzatori, in particolare le casse straordinarie,
quali sono, come funzionano, cosa bisogna fare, quanti costi ci sono, perché questi potrebbero essere degli strumenti da mettere in campo per accompagnare per 12 o 24 mesi le aziende in una fase di riorganizzazione o ristrutturazione. Se viceversa la decisione è quella della chiusura aziendale, lì giocoforza ci potrà essere o un'apertura in procedura di mobilità o una cassa per cessazione. Di tutto questo parleremo insieme a Sergio Turchetto e Simone Cocchetto nel webinar di mercoledì 20 gennaio dalle 15 alle 16. Il terzo webinar di questa settimana tocca infine un tema caldissimo, il tema del costo del lavoro e del budget. In particolare uno dei temi che affronteremo è quello del tetto massimo di agevolazioni, sgravi, incentivi che le grandi aziende possono ottenere durante questa situazione emergenziale. Se ricordate, lo scorso anno l'Unione Europea ha definito un accordo quadro temporaneo che innalzava il tetto del de minimis da 200.000 euro triennali a 800.000 euro. Quando scadono questi 800.000 euro? Entro che tempo vanno goduti? O meglio, qual è il limite di temporale per l'accesso agli sgravi dentro questo tetto? Oggi il limite è stato portato al 30 giugno del 2020, ma è vero che molte delle nostre aziende, quelle più grandi, hanno già esaurito questo tetto. E allora che fare? Cosa fare nelle aziende e per le aziende più grandi? Di questo parleremo giovedì, nel webinar di giovedì, insieme a Valentina Fabruzzo, dove faremo un quadro aggiornato di tutte le agevolazioni e gli incentivi che ci sono per il 2021 e toccheremo, come ho detto, il punto del tetto degli 800.000 euro per le aziende più grandi. Che cosa vi ricomprende? Quando scade, cosa fare se abbiamo già usato tutti quegli 800.000 euro. Questi sono i 3 webinar della settimana. Concludo soltanto ricordandovi che poi lunedì prossimo, lunedì 25 gennaio, lanceremo le nostre series, le nostre master series. Ve ne do solo un'anticipazione. La prima sarà dedicata ai temi della negoziazione, regole, punti di attenzione, metodo, dalla teoria alla tattica, al piano. Che cosa sono le series? Sono come delle serie televisive, 5 puntate, 45 minuti dedicati a un tema, la negoziazione nel lavoro, un tema che definisce una di quelle competenze che possiamo chiamare competenze must have, quelle competenze che tutti noi dobbiamo avere. Queste serie saranno condotte da me e lunedì prossimo ve ne daremo un'anteprima perché la pubblicheremo, la prima serie, proprio la settimana prossima. È tutto per questa settimana, chiudiamo con i ringraziamenti, siamo già arrivati alle 12:15. A tutti voi l'augurio di una ottima settimana di lavoro, sperando che la situazione presto cominci ad evolvere in modo positivo. Buon giorno e buon pomeriggio a tutti.